Da Piazza Cavour attraverso Piazza Dante, via Toledo e fino al lungomare, la sfilata dell'orgoglio omosessuale ha riempito di colori la città. Contemporaneamente a Napoli, anche a Milano, Bologna, Catania e in tutta la Sardegna, l'onda Pride avanza sulla strada dell'affermazione dei diritti. Per la prima volta alla manifestazione partecipano tutte le associazioni campane del mondo LGBT. Il messaggio è non aver paura a vivere la propria diversità. L'unico modo rivoluzionario che riesce tutta l'Italia per destrutturare lo stigma e gridare attraverso le nostre voci, attraverso i colori, la libertà è di tutti, non è solo di pochi. La parata del Gay Pride napoletano è stata aperta dal sindaco Luigi De Magistris, forte l'impegno del comune che dopo l'istituzione del registro delle unioni civili è stato l'unico in Italia ad aver contribuito all'organizzazione dell'iniziativa. Per me l'unico vincolo che conta è quello dell'amore, il resto sono vincoli formali che danno i governi, danno i parlamenti, certe volte le religioni. L'Italia si deve liberare dall'oscurantismo, è un paese laico, le persone si uniscano come vogliono purché siano unite dall'amore. Dal punto di vista culturale l'amministrazione sta lavorando con un'opera molto capillare di formazione nelle scuole, ora tutto il resto lo deve fare il governo centrale con una legge chiara che garantisca i diversi orientamenti sessuali, i diritti di quelli sessualmente orientati in modo diverso e che garantisca una lotta chiara contro ogni forma di violenza. A pochi giorni dall'ok alle nozze omosessuali negli Stati Uniti, le associazioni rivendicano il riconoscimento concreto dei diritti e con il sostegno delle istituzioni l'approvazione di una legge contro l'omofobia. È una sentenza che sicuramente farà storia non solo negli Stati Uniti ma speriamo anche al di là dell'oceano. Quindi è una sentenza che finalmente riconosce ufficialmente l'uguaglianza tra i matrimoni eterosessuali e quelli omosessuali, cosa che in Italia purtroppo non è neanche all'orizzonte. Non esistono diversità, non ha senso ormai, siamo nel 2013, è veramente inutile continuare con una discriminazione ridicola.